Qualche piccolo problemino ancora, via! Partiti! In vantaggio Stam davanti a Porsenna, Kitten of the Run, Ciumbalicca e Refustu Bobbin. All'inizio della curva conduce Stam davanti a Porsenna, Kitten of the Run, Refustu Bobbin e Ciumbalicca. Poco prima dell'ingresso in dirittura, prosegue in leggero vantaggio Stam davanti a Refustu Bobbin, Porsenna e Kitten of the Run. I cavalli entrano in dirittura, con Stam in leggero vantaggio a centropista, davanti a Refustu Bobbin, Porsenna, Kitten of the Run e Ciumbalicca. E' sempre in leggero vantaggio Stam attaccato all'esterno da Refustu Bobbin, con più a centropista Kitten of the Run, seguono Porsenna e Ciumbalicca. E' in vantaggio Refustu Tobbin davanti a Kitten of the Run, Stam, Stam e Porsenna, passa a Kitten of the Run davanti a Stam, Refustu Bobbin e Porsenna. In vantaggio Kitten of the Run davanti a Stam e Porsenna. La legge di Rovando. La legge di Rovando.